Dopo il mercoledì di Coppa tirava un'aria strana Che non prometteva niente di buono per il fine settimana A San Silo siamo andati con troppa sufficienza Così abbiamo fatto un po' di beneficenza Si sapeva dall'inizio che era una partita tosta Il solito che dirà che ultimamente piano la accosta E nonostante tutto eravamo in vantaggio Con l'ick che la butta dentro su cross del trenino Sandro Neanche finito di esultare e c'è mister Vandanara Non è al solito sui corner distratti e lui in porta ce la spara Poi ci pensa Asa che ha già la testa nel nero continente A fare un bel regalo a chi da anni non vince niente Ogni tanto può succedere di perdere con una provinciale E un bagno di umiltà non ci farà di certo male Ora evitiamo fughe dal carro e non facciamo drammi Ma sosteniamo chi ci fa godere da più di cinque anni